Sicilia, Cremonte Gulfi, Gulfi, l'identità, la territorialità, la tradizione dei vitigni siciliani in questa grande e piccola realtà di grande qualità. Le loro qualità, l'utilizzo di vitigni ancestrali, il non irrigare i vitigni, il stallatico e l'alta densità ne fanno di questo un'azienda unica, rara, di grande qualità e di estrema personalità e territorialità. Accompagnerò in un piccolo viaggio attraverso cinque degustazioni che vi fanno capire quello che è la realtà, l'identità dell'azienda vinicola Gulfi. Caricante, vino bianco dell'azienda agricola Gulfi, da vitigno Caricante, un vitigno autoctono di grande identità e territorio siciliano. Fin dal colore esprime la sua grande personalità, un giallo dorato intenso con lievi riflessi oro vero, identificano un vino di un'annata importante e ancora giovane. L'olfatto esprime la sua forte territorialità, mango essiccato, melone bianco, limone e cedro candito, queste sfumature iodate e salmastre, note marine, ostrica, marsiglia, con questa chiusura di eucalipto e leggera nota di timo limonato. Il palato. La sua grande eleganza si fonde con questo frutto ben amalgamato con la componente acida e sapida, fresco, sapido, grande eleganza e grande finezza. Richiamo nelle note percepite al naso di mango essiccato, limone candito e cedro. Grande mineralità, un vino di grande longevità che nella sua evoluzione esprime al massimo la sua mineralità e le sue note iodate di idrocarburi, definito il Riesling del Sud. Nero Barone, un 100% Nero d'Avola dell'azienda Gulfi, un rosso di grande identità e territorio, fin dal colore, un rosso rubino intenso e compatto e fitto. Il naso, esplosivo, queste note di more di rovo e cassis vanno a fondersi con i tocchi minerali e le note leggermente di oliva taggiasca e bacche di ginepro. Si fonde con questo frutto rosso anche un fiore che ricorda una rosa canina, con questa chiusura leggermente amandorlata e minerale. Il palato, un misto di potenza, eleganza e raffinatezza, con un forte richiamo al territorio. Questa nota minerale in evidenza, grande sapidità, questo frutto che si fonde bene col legno e col tannino leggermente opulento ma già elegante. Questa chiusura leggermente abbordolata e balsamica ne fanno un grande vino. Un richiamo al territorio, un vino di grande longevità. Maccari, un altro nero d'Avola in purezza dell'azienda Gulfi. Io lo definisco l'eleganza e la raffinatezza del nero d'Avola nella sua espressione più fine, una veste rubina di media densità con lievi riflessi che virano al violaceo, molto elegante il naso, emerge subito questa nota di frutto, definisco un frutto acido, un lampone, una fragolina, questi tocchi un po' che ricordano il geranio, la sua grande mineralità, il minerale dei quattro Nero d'Avola dell'azienda Gulfi, il più minerale, il naso che racchiude anche timo limonato, questi tocchi leggermente che ricordano la carruba e la polvere di cacao fino di naso. Bocca finissima, elegante, tannino morbido, fine, questo lampone che si va a fondere con questa nota sapida e leggera freschezza che sorregge il tutto. Forte richiamo al palato di polvere di cacao, cioccolato bianco e nocciolina tostata, un vino molto longevo, fine, elegante e di grande personalità. Pufaleffi, un altro nero d'Avola in purezza dell'azienda Gulfi, subito la grande personalità nel colore, un rosso rubino violaceo con lievi riflessi melanzana, naso intenso, ampio, viscido in concentrazione, queste sfumature che mi ricordano dei licis anche, tocchi leggermente di cioccolato amaro, note piccante, di spezie dolci e piccanti che mi ricordano un ginger, un coriandolo, queste note un po' terrose, quasi di muschio e di terra bagnata. Finale fine.
al palato, il vitigno, il territorio e la zona ne fanno una grande concentrazione di frutto, eleganza, potenza e mineralità. Questo tannino vivo, presente con questa vena acida e questa nota sapida che ne fanno un finale ammandorlato, cioccolatoso e balsamico. Un vino persistente, di grande armonia, un vino che può evolvere in una maniera molto omogenea, elegante e dando vita a vini anche molto espressivi dopo anni di evoluzione. San Loré, Gulfi, nero d'avola in purezza, bellissima la veste, compatta, un rosso pieno, un rosso rubino pieno, omogeneo. Il naso, un mix di concentrazione del frutto, una prugna, la grande omogeneità del legno e la grande territorialità, queste note di terra secca, spezie piccanti, un corandolo, una noce secca. Le note grandi minerali iodate che mi ricordano un sasso bagnato. E la china, queste sfumature di rabarbaro e di eucalipto nel finale di naso. In bocca, il territorio e il vitigno fanno il loro gioco, grande eleganza e grande finezza. Tannino presente, questa vena acida che sorregge il tutto, con questo richiamo delle note percepite dal naso, queste note di china, rabarbaro e eucalipto, con questo finale ammandorlato e sapido, ne fanno un grande nero d'avola, un vino di grande evoluzione.